La scuola è sempre stata un problema Che sia classico, artistico, quello sembra un po' autistico E lui il problema Avevo una classe di cani e di prof che dio cane Più hater del sole in estate Adesso le serate sono un po' più interessanti Ok, da quando abbiamo un mezzo per spostarci Sì, ma gli argomenti sono meno interessanti Non si trovano le parole giuste davanti ai paesaggi La mia donna sarà la commessa che è davanti al tom Ma dopo questa meglio si nasconda Ho la batti gelosa Ogni volta che scrivo una strofa Penso sfonda ma puoi far più ghiussia In una storia in cui mostra una coscia Ammo gli anni 80 Ma la mia DeLorean sarà una dall'ara Mangio carbonara Faccio sconci sale e finalmente pagna Grazie a tutti Grazie a tutti